Il mio amico è un compagno di scuola che mi fa Ma tu non sei gay, tu sei un libertino Dico no, no, guarda, io sono proprio gay Il mio è un impegno politico Mi occupo dei diritti civili delle persone omosessuali Ma questo sono io Franco Grinini, detto Grillo Non ero neanche male, guarda Viva gli omosessuali, viva le etiche Viva l'amore gay La mia preoccupazione è fare in modo Che questo passato sia conoscenza di tutti E che la memoria di questo passato sopravviva a me stesso Quel paese che viola i diritti delle minoranze È un paese dove non esiste la democrazia E dove non esiste la libertà Io da piccolo mi sentivo un po' il padrone del mondo I Pride sono delle feste Se tu fai una manifestazione basata su un'idea fortissima di libertà personale Non è che puoi andare a dire uno come si deve vestire Si veste come gli pare Tutta la città è imbandita con le bandiere arcobaleno Con la rainbow flag Chi ha vent'anni adesso non sa nulla di quello che è successo nel passato Sento dei giovani oggi dire non è cambiato niente E devo dire che mi va la mosca al naso Il nulla che c'era trent'anni fa Il quasi nulla La rivoluzione c'è stata Senza morti, senza ferite, senza violenza, senza scontri Una rivoluzione assolutamente gentile Se siamo qui E anche grazie a te